quanta amici che siamo, quanta amici che siamo, noi quanta amici che siamo, quanta amici che siamo. La gente mi schifa e vuoi sapere. Io sono Enzo. Io sono Gomudi, questa è la mia ragazza. Sono Enzo Io sono Merda. e insieme siamo i Mets. Nei nostri testi parliamo principalmente lui più di Gozzi, io più di ragazzi. Siamo di vita di strada, quindi classici e queste sicuramente nei testi sono migliori. Non sappiamo l'italiano. Magna pizza, va viene prima posa pizza. Quando cerco chiappi piazza, squillo cielo. E tu scugnizze. L'Aldo Moro che prende posto là, però non sta a capo perché sta a chiovere malamente. Sarebbe il luogo dove tutti i disagi sono iniziati. Soprattutto i suri. Dalla prima media, seconda media, è un istituto scuola media, no? Demoniaco. A Dagare! Iniziamo le nostre uscite come punto di incontro. Il punto di massimo tormento che abbiamo avuto è ora il punto di incontro delle nostre uscite. Esatto. E lì ha come certe cose. Ora ci troviamo nella famosissima via del palazzetto, dove sono state sperimentate le prime tagli, i primi graffiti, le prime cose proprio criminali Che si stanno scagnati troppo duro. che hanno arrestato. Criminale, gang. Mamma mia. Ovviamente qui è la via in cui c'è il culmine della serata, in cui ci perdiamo nel divertimento. Infatti qui ci amiamo per gli Mac, per mangiare, poi ci abbuffare Fai porco. e poi ci scurtiamo totalmente che a mangiare e ci fermiamo ogni 2 o 3 a parlare di quello che è successo. Ma ci mettiamo a muovere le pale. Ma semplicemente perché qua ci sta meno cazzo di nessuno. Quindi io la rappresento questa via come una via di colloqui, di fratellanza. Hai capito? Questa è la via per McDonald's e qua diciamo che c'è chi sta morta a non venire perché chi sta a me cose in terra. Oppure abbiamo qualche bibita, Esatto. quando torniamo. Sempre ci hanno fatto. Siamo finalmente giunti al culmine della serata, al monumento, Il posto sacro. mamma mia, il massimo del colesterolo e di tutte le cose malamente che ci stanno. Tutto quello che ci sta andando a serata, tutte cose che da ridere. Abbiamo pagato per 3 ore come pure.